Salve, oggi andiamo a vedere un altro ATK A9 Mini Plus Dragonfly. Anche qui fortunatamente si arriva ai Dragonfly, ormai questo nome è molto, molto utilizzato in queste serie qui. E qui indica claw grip, finger e palm, anche se palm, come vedremo, non è che sia granché. Allora, nella confezione troviamo il mouse, troviamo il ricevitore uguale alla TK0 che abbiamo visto, quindi questa diciamo è una versione un pochino diversa dalla TK0 perché è un pochino più grande, e ho voluto scegliere questo anche perché rimane sui 39 grammi più piedini e ha una forma che è un clone del Superlight 2C di Logitech. E però devo dire che io come feeling, va bene, sì, è uguale a quello, però come feeling a me è piaciuto perché mi ha ricordato anche l'M8 di XTRFY, però con alcune piccole, cioè piccole, grandi differenze, però ecco, come tipo di impugnatura me l'ha ricordato. E lo vediamo in bundle, sfortunatamente in questo caso non abbiamo i piedini di scorta originali, quelli stock montati, ma abbiamo solo i pallini, dots, così. Per cui questo non ho capito questa scelta. Comunque, va bene, consideriamo che abbiamo anche un mouse che costa poco più di 50 euro, per cui nemmeno una cifra eccessiva. Come ho detto, il ricevitore sempre controllato via quel grandioso software che abbiamo già visto con le TK0 e che chiaramente in questo caso non andrò a rivedere se non forse per una piccola variazione. Però ecco una cosa interessante, mi sono piaciuti questi adesivi per il grip che sono gommati lisci e hanno un grip veramente alto e sono molto fini, a differenza del lizard skin che abbiamo visto anche in altre situazioni, e devo dire che mi piace molto, tra l'altro sono fini e molto leggeri, per cui questo mi sembra un bel miglioramento per quanto riguarda questo aspetto. Purtroppo ormai abbiamo visto che cavi buoni davvero se ne trovano pochi, anche questo è durissimo, ormai toccherà farci l'abitudine, anche se lo sottolineo sempre, secondo me questa è una scelta incomprensibile di fornire dei cavi così su mouse da gaming, e va bene, poco possiamo farci. Allora, la TK, ecco, vediamo il LED qui che conferma connessione e il pairing o anche la batteria, credo sia personalizzabile. Per quanto riguarda la TK A9 Mini Plus, abbiamo il sensore 3955, quindi anche per quello che ho preferito questa versione qui. Comunque nel sito, nella scheda che trovate in fondo, scrollando fino in fondo, ci sono tutte le varie versioni perché ci sono anche dei più pesi con più autonomia. Questo è col 3955, l'ultima versione del sensore PixArt. Come dicevo, in questo caso io credo che loro lo indicano anche come Palm, però mano 19x10 la mia, Palm non credo sia possibile, anche perché la rotellina non si raggiunge, insomma è un po', forse con una mano piccola piccola sì, però ecco, diciamo una mano media come la mia secondo me non è adatto al Palm, anche se si può utilizzare magari in una versione ibrida. Però ecco, per dire, claw e finger è perfetto anche per la posizione, appunto, come dicevo, della rotellina. Ecco, la differenza che dicevo con l'M8 è che l'M8, pur essendo più piccolo, qui siamo su 118 e qualcosa, è leggermente più piccolo, però non avendo la presa per l'alimentazione sul fronte, avendola sul retro, come abbiamo visto nell'articolo, avendo quindi un arco molto più lungo, permette di utilizzarlo palm anche se è un mouse più piccolo, perché si aumenta la superficie di appoggio con l'arco che viene fatto dalla scocca. Per quanto riguarda, è perfettamente uguale, identico al 2C di Logitech, se non forse per leggermente la rotellina in posizione inferiore e un pochino più arretrata e il sensore leggermente spostato, ma proprio si parla di pochissimo.
Comunque anche questo troverete le immagini nell'articolo. Eh, sì, ecco, l'unica cosa che mi ha convinto poco è la posizione rotellina. Ecco, fosse stata leggermente più avanti, allora sì che magari poteva essere utilizzata tranquillamente anche palma. Eh, sono molto grandi questi piedini e sicuramente favoriscono un controllo maggiore. Una cosa buffa che mi è la sensazione buffa è che con la TK0, essendo discretamente più grande di questo, i 39 grammi sembrano molto più leggeri che i soliti 39 o 41 con i piedini su una versione così più compatta. Sembra più peso, ecco, diciamo, avendolo così piccolo in mano sembra più peso di quanto effettivamente sia. Sentiamo un attimo i tasti, sono ottici, sempre brandizzati ATK. Niente da dire, su queste case mi piacciono davvero tanto, sia perché per la pressione che secondo me non è molto bilanciata, che per il feedback che rilasciano. Rotellina al pari della TK0 è spettacolare e su questa versione hanno migliorato anche i tasti laterali, danno meno sensazione di povertà, anche se questo posteriore rientra ancora un felino nel corpo nella scocca del mouse, però ecco le sensazioni che danno sono di maggiore qualità. Una cosa che purtroppo hanno questi è, come vedete, la corsa pre-click e la corsa post-click. Poi nel grafico del latency troverete anche la misurazione che tiene conto del travel pre-click misurato col tool OSL TTCS. E come qualità ci siamo e come vedete, sicuramente lo vedete, qui ci sono delle ditate sopra, però ecco questo coating che a me è sempre convinto poco, però ecco su queste ultime due versioni, ATK0 e questo, va via e si ripuliscono facilmente, mentre in altri mouse che abbiamo visto col solito tipo di coating, magari la vecchia versione, le ditate rimanevano, non c'era verso di mandarle via. Ecco, come vedete bastava appena appena per poter mandarle via. Poi veramente se si pulisce per bene va via del tutto, per cui questo coating mi piace, anche se, come ripeto, io lo trovo, va bene, questo tiene un pochino di più il grip, però ecco preferirei plasticaccia ruvida che mi favorisce un grip migliore secondo me, però chiaramente il mercato va in delle direzioni che non possono essere personali degli utenti, se no uno se lo fa da solo il mouse. Quindi concludendo, perché tanto abbiamo già visto la TK0 è molto simile, cambia solo la forma e il sensore praticamente, che va bene, sono due cose fondamentali, però ecco, alla fine non è che ci sia tanto da dire, che più o meno siamo lì come qualità, solo cambia questi due aspetti. Devo dire che un mouse, se cercate cioè il Superlight di Logitech è stato un successone per la forma adatta a tutti più o meno, però ecco per tanti magari poteva essere un pochino grande, quindi se cercate e non volete spendere cifre allucinanti, questo sulla cinquantina di euro, 50-55 euro, direi che siamo proprio su un mouse fatto bene. Mi piace, devo dire, sia questo che la K0 è multipresa per eccellenza, però ecco, in questo caso se cercate un claw finger, perché rimane secondo me un claw finger, oppure se avete le mani piccole anche per palma, rimane una scelta alternativa decisamente valida, soprattutto visto i prezzi anche di Logitech, che insomma ha poco senso. E poi ha un software di supporto che è veramente spettacolare, così come la rotellina. Peccato per i piedini, manca sempre qualcosina per farlo proprio ad hoc. In questo caso il cavo e i piedini di scorta, però come device ci siamo proprio. Nel caso poi nell'articolo metterò anche il link per i piedini in caso vi interessasse o anche per acquistarli. Per cui consigliatissimo
Visto il prezzo, forse anche più della TK0, perché devo dire che questa forma qui è una forma che conosciuta e che va bene praticamente a tutti, è un mouse che per chi ha un'impugnatura claw finger è perfetto secondo me e costa il giusto. Tra l'altro, come vedrete, io ho già fatto qualche piccolo test, ha anche un click latency, click latency preciso non perché dovrei saldare, però ecco, quel processo che viene fatto con il tool che chiaramente dà una visione un pochino più reale perché ci sono i processi che processano la misurazione, per cui non danno solo i click del latency in laboratorio che serve giusto a poco perché poi se non supportato magari dalla corsa si perde la bontà della latenza. Noterete che è molto migliore della TK0, per cui anche per un FPS online di un certo livello forse lo vedo ancora più adatto, tra l'altro con l'ultimo sensore. Per cui consigliatissimo, spero vi abbia fatto piacere quest'altro mouse di ATK, vi ringrazio, alla prossima e ciao!